L'importante è che questo messaggio di rispetto delle regole, rispetto della legalità, rispetto della dignità umana venga trasmesso attraverso i ragazzi, che sono il veicolo migliore per garantire un futuro che sia basato sulla memoria, sul ricordo di ciò che è accaduto e che ci insegnerà nel futuro come comportarci. Questo è il terzo anno in cui l'Istituto Comprensivo Imbriani Sant'Alfonso si è unificato, perché prima partecipava soltanto la scuola Sant'Alfonso, che è una scuola media, adesso invece unificandosi abbiamo coinvolto anche i ragazzini delle elementari e dell'asilo. La settima edizione del Legality Day in ricordo delle vittime delle mafie si è tenuta nella terza municipalità negli spazi dell'Istituto Comprensivo Statale 26esimo Imbriani Sant'Alfonso Maria dei Liguori, organizzata dall'associazione La Fenicia Volontari nel Mondo in collaborazione con Libera nel giorno del suo 20esimo compleanno e con il Centro Servizio per il Volontariato di Napoli del patrocinio del Comune. Un'energia importante che è l'energia che salva e costruisce lo sviluppo della nostra città. Queste sono tematiche che 10 anni fa, anche 15, non erano così diffuse, sentite, partecipate e nella cultura educativa della nostra città. Oggi invece non è più così. Forse non è un caso che anche oggi festeggiamo i 20 anni di Libera, l'associazione Nomi e Numeri contro le Mafie, e i 7 anni, per esempio, di impegno del coordinamento campano dei familiari delle vittime innocenti di Camorra, ma in modo molto consapevole si sta costruendo un tessuto giovanile che sarà il tessuto dei futuri cittadini di questa città, con una spina etica e morale molto più forte e dritta rispetto a quella del passato, e questi semi di memoria, anche piena di dolore e di lacrime, producono dei frutti di impegno, un impegno che è silenzioso, fatto da attività e impegni anche amministrativi, economici, finanziamenti, 365 giorni all'anno, e noi vogliamo accendere sempre di più la luce su questi percorsi belli che raccontano una Napoli che è tanto tenace ed è tanto vivace.